Coraggio, Alice. È solo un sogno. Non è un sogno. È un ricordo. E mi fa stare male. Non pensarci. Ora concentrati. Aspetta. Stai fluttuando di nuovo. Senza peso. Nel nulla. Rilassa. Sono all'inferno. Dimentica. Lascia perdere quel ricordo. È inutile. Dimentica. Vai nel paese delle meraviglie. Non posso. Sono intrappolata nel mio passato. Sergente, questa ragazza è ossessionata. Chiami un dottore. Si riprenderà. Lascia andare quell'illusione. Dimenticala. Vai nel paese delle meraviglie. Non vorrei, dottore. Il mio paese delle meraviglie è distrutto per me. Non ha importanza ciò che preferisci, ragazzina. Ora, Alice, dove sei? Sono in barca con un amico. C'è qualcosa di diverso. Le cose sono cambiate. Cambiare è positivo, è il primo passo per dimenticare. Che succede? È arrabbiato? Certo che no. Bianconiglio. Non va bene. Che ci fa lui qui? Qualcosa non va. Non occulti, Alice. Corruzione. Mi sto uccidendo. Il paese delle meraviglie è distrutto. La mia mente è rovinata. Dimentica, Alice. Blocca quel sogno. Svegliati. Ecco, Alice. Va meglio, non trovi? La mia testa è esplosa e nel petto ho un maglio a vapore. Beh, vedi, il prezzo del dimenticare è alto. I ricordi mi fanno vomitare. Cosa posso... Ricorda altre cose. Voglio dimenticare. Chi mai sceglierebbe di restare solo imprigionato in ricordi spezzati? Ti libererò, Alice. Spesso la memoria è più una maledizione che una benedizione. L'ha già detto. Molte volte. E lo ripeterò ancora. Il passato va scontato. Ora, prima della prossima seduta, prendi quelle pastiglie dal nostro farmacista di High Street. Va bene, dottore. Tocca a me dimenticare, Alice. Allora, Charlie, tuo padre è stato impiccato per aver ucciso la mamma che ti picchiava. Meglio dimenticare, no? Il passato è morto, Charlie. L'infelice Tugurio, la famiglia che non c'è. Il dottore ti aiuta. Sei ancora malata in testa? Sono incurabile. Stadio terminale. Dieci anni nella casa dei matti. Niente mamma, nessun parente. È orfana. Mr. Payne non aveva idea di quanto potesse essere umile una casa. Non fosse per i disegni e la fotografia, questa potrebbe essere la mia stanza al manicomio. La cocchina. Troppo bella per il manicomio. Matta come un cavallo e poco interessante. Ha ucciso i suoi. Chi la vuole questa? Un altro giorno, un sogno diverso. Oh, scavare mi spezza la schiena. E qua non si passa, tesoro, fai il giro. Un rumore così forte da spaccare i timpani.
Dove te la sei che soprattutto hai dato? Hai visto quanto costa il formaggio? È scandaloso. Ehi, Micio! Micio, non aver paura. Guarda un po' qui, Alice Lindell. Ancora nei bassi fondi? Infermiera Whitless, ma che fortuna. Due volte in pochi mesi. Sei tutta sola? Mi sembri stanca, cara. Non ti senti bene? Non tanto. Allora andiamo a casa a guardare i piccioni. Sono proprio carini, come te. Non credo proprio. L'ultima volta mi è costato parecchio e non è servito a niente. Forse potrei ricordare dove è finito il tuo logoro coniglio. Ancora un disastro, ovviamente. La sua famiglia arrostita come caldarrosta di fronte ai suoi occhi. 10 anni al manicomio di Rutledge, una perdita di tempo per tutti. Il dottor Bambi non farà di meglio. Tenta ancora di cavare fuori i suoi problemi. Il fuoco, i ricordi. Oh, faticoso. Oh, mi merito un po' di rispetto, no? Chi le ha procurato dei nuovi vestiti? Chi le ha trovato un posto da bambi? Dove sarebbe senza di me? Per strada, vendere indietro. Le piacciono i piccioni, però. Ha tirato fuori circa 1 o 2 sterline. Ma quello che so vale molto più di questo. Ho mantenuto il suo segreto, no? L'ho sentita dire. Sono morti tutti per colpa mia. Non ho potuto fare nulla. Le ho detto che poteva comprare il mio silenzio. A poco! Io sono una brava persona, non come la sua balia, quella troia presuntuosa o quell'avvocato Radcliffe che le ha portato via il suo stupido coniglio. Mi servono soldi. Le ho detto che avrei parlato con i poliziotti se non mi avesse aiutata tramite una donazione. Urla e va fuori di testa! Ci sono giorni che non ricorda il suo nome, da quello che so. Infermiera Whitless vuole farmi del male. Vuole rimandarmi al manicomio. Non dirò di no. Ho una sete che non ti dico. Voglio un drink. E non è sulla sete che devo bloccare. Sono Ken. Come va te? Nel paese delle meraviglie. Ha ucciso i suoi. È solo il suo. Inquinamento. Corruzione. Thank you.
Che viaggio sconcertante. Ma mi sono sbarazzata di Pris, o di ciò che è diventata. Perlomeno il luogo in cui sono approdata è familiare. Era anche ora, Alice. Dannato gatto! Non fare il prepotente. Sono davvero al limite. Perfetto. Quando non sei al limite hai sempre troppo margine. Non sei affatto d'aiuto. Ma sai che posso esserlo. Mi spaventerò da sola quando sarà necessario, grazie tante. Speravo di evitare tutto questo. Abbandona la speranza. C'è una nuova legge nel Paese delle Meraviglie. È una giustizia molto approssimativa. Qui siamo in pericolo. Tu stai in guardia. Sei una mezza rana, Alice. Salti così bene. Se salti ancora una volta giù dal tavolo, Alice, mi verrà un colpo. Sei troppo sconsiderata, figliola. La manita muscaria, Alice, è solo un fungo puzzolente, di consistenza spugnosa, ma velenoso. Già passata, il vino più buono sta nella botte piccola. Benché senza costume da bagno, è necessario un tuffo nella pozza. Oh cielo, la pozione mi sta rimpicciolendo. Scomparirò. Quasi, ma il vantaggio è che così potrai vedere cose praticamente invisibili. Quando sei grande. Ah, ho capito, credo. Dovevo solo cambiare punto di vista. La miopia non è solo questione di prospettiva. Guarda com'è diventata piccola, tutta rannicchiata e quasi sparita come una volpe nella tana. Thank you.
La lama vorpale è agile e affilata e sempre pronta a servire. Non sono tornata in cerca di sangue. Davvero? Peccato, perché qualcuno è in cerca di te. Lottare o fuggire implica una scelta continua, ma spesso fuggire significa rimandare la lotta a un altro giorno. Scegli le tue battaglie con saggezza, Alice. Lo scopo di un fiore è semplice e immutabile. Lo scopo dell'uomo è volubile perché schiavo della memoria. I ricordi vanno gestiti con rigore, Alice. Devi eliminare quelli improduttivi.